力が欲しかった。強くなりたかったんだ。Settimana del destino, dove per ironia della sorte saranno trattati alcuni dei giochi che hanno fatto parte della mia personale top 2024. Come accennavo alcuni giorni fa, le notizie di rilievo sono sempre di meno e presumo sarà così fino a gennaio. Ma continuando lo stesso e avendo parlato del fato, potete supportare la serie con la Monado. Fino a domani 23 dicembre sarà possibile partecipare a un evento speciale su Tetris 99 a tema Zelda. I giocatori che accumuleranno 100 punti otterranno un tema esclusivo ispirato all'ultimo capitolo Echoes of Wisdom. Dal 2017, anno del suo lancio, la visual novel Doki Doki Literature Club ha raggiunto un incredibile traguardo coinvolgendo 30 milioni di giocatori. Questo titolo, unico nel suo genere, ha ottenuto vasti consensi da parte della critica e del pubblico e trovate maggiori dettagli nel mio ultimo video. L'RPG Lisa, ambientato in un mondo post-apocalittico e celebre per il suo equilibrio sul sottile confine tra ironia e serietà, festeggia il suo 10° anniversario. Per l'occasione sarà disponibile in edizione fisica su Nintendo Switch a partire dalla prossima primavera in 2 versioni. L'edizione standard a $50 e la Collector's Edition a $85. Nintendo questa settimana ha inviato un'email a tutti i suoi utenti contenente il consueto rapporto sui titoli giocati su Switch nel corso dell'anno. Dal link si può accedere al portale che riporta varie statistiche a partire dal conteggio esatto delle ore per ogni mese dell'anno fino ad arrivare ai 3 titoli più giocati in assoluto del 2024. E i videogiochi su cui ho passato più tempo quest'anno sono in ordine crescente Paper Mario e il Portale Millenario, remaster dell'omonimo gioco per GameCube che offre un'avventura senza tempi morti per tutte le circa 50 ore necessarie al completamento, risultando emozionante dall'inizio alla fine. E spero davvero che il prossimo anno venga rilasciata la remaster di Super Paper Mario, che considero il videogioco Nintendo con la miglior trama in assoluto. Al secondo posto si trova Mario e Luigi Fraternauti alla carica, che mi ha tenuto impegnato per oltre 80 ore, compresa anche una seconda run. Dopo un'attesa di quasi 10 anni per un nuovo capitolo di una delle mie serie preferite di sempre, il finale di questo gioco mi ha riportato alla mente i momenti epici che caratterizzavano una volta i titoli della grande N. Infine, in cima alla classifica, troviamo la raccolta dei 2 Baten Kaitos, su cui ho totalizzato oltre 250 ore di gioco senza aver neanche raggiunto la metà del completamento, dato che richiede una mole di tempo inquantificabile. Fin dagli esordi, Monolith Soft, la software house dietro questi capolavori, si è distinta per la capacità di creare ambientazioni suggestive e esperienze di gioco memorabili per tutta la vita. Prima di concludere anche il mini notiziario di questa settimana, vi invito a scrivermi anche le vostre statistiche su Nintendo Switch qui sotto nei commenti. Come accennavo all'inizio, alla fine dell'anno le notizie di grande interesse tendono a essere particolarmente rare. Io vi invito a seguirmi su tutti i miei social dove vi aggiorno istantaneamente in caso di importanti novità. Nel frattempo potete recuperare tutti i miei ultimi contenuti che vedete in sovrimpressione. In attesa del mio prossimo video, ciao e buon gaming a tutti!